Questa è Schio. Ci troviamo in provincia di Vicenza. Le prime tracce di insediamenti risalgono alla preistoria, ma il primo vero sviluppo di Schio si ha nel corso dell'XI secolo, a seguito delle bonifiche del territorio da parte dei Benedettini. Nel 1406, 2 anni dopo la dedizione di Vicenza alla Serenissima, anche Schio entra a far parte della Repubblica Veneta. Schio tentò più volte di svincolarsi da Vicenza dal punto di vista amministrativo e religioso, ma riuscì solo in quest'ultimo facendo elevare la chiesa di San Pietro al rango di collegiata nel 1634. A partire dagli anni 30 del Settecento, per impulso del patrizio veneziano Niccolò Tron, Schio diventa un importante centro di produzione di tessuti e nell'Ottocento Alessandro Rossi eredita la Lanai Rossi dal padre e riesce a renderla la maggiore azienda laniera del mondo di quel periodo. Questo favorì la nascita di altri lanifici, attività legate all'industria della lana, industria meccanica e altri settori, facendo soprannominare Schio la Manchester d'Italia. Rossi non solo diede a Schio un importante polo industriale, ma fondò anche in città molte istituzioni per i lavoratori, rivoluzionò l'urbanistica facendo costruire il nuovo quartiere operaio, nuove strutture sociali come asili, scuole, giardini e un teatro e finanziò la ristrutturazione di palazzi e chiese e i collegamenti ferroviari ad altre città.